scarica e vai passi passi Davide Davide è sul set Davide è sul set allargarsi Davide allargarsi oh buono c'è la sua foccia buono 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 è lì si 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 calmo calmo non fare fallo non fallo fallo arbitro ce l'hai ce l'hai allargati Massi tranquillo dietro vieni Massi Massi ci l'hai destra mezzo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti